Una ragazzetta torna a casa, vado al padre e gli fa Papà sono rimasta incinta Disgraziata maledetta gli fa al padre C'hai 16 anni, io come t'ho messa al mondo te ce levo Insomma mentre stanno lì, che litigano A un certo punto squilla al campanello da casa Questo va a rispondere, sono arrivato davanti Un uomo da una certa età, tutto vestito per bene Distinto, questo gli fa Sono la persona che ha messo incinta a sua figlia Io te corco gli fa questo Te do una pizza, te giro la capoccia Così mentre li puoi accalci in culo Mi guardi nelle palle dell'occhio Stia calmo buon uomo Dice io data la mia importanza Non ho interesse a fare uscire nessuno scandalo Diciamo che se sua figlia metterà alla luce Una femminuccia Io intesterò tre case a lei Tre case a sua moglie E quattro case a sua figlia Se invece metterà alla luce un maschietto Io intesterò quattro case a lei Quattro case a sua moglie E ben sei case a sua figlia Se poi per qualsiasi motivo La gravidanza non dovesse andare a termine Allora niente Dice che fai tu? Tu te la ritrombi Eeeh